sempre pensato che sono le cose che noi scegliamo a renderci quelle che siamo. Liguria, i nostri paesi, le nostre località, la nostra famiglia. Per la nostra gente queste cose sono motivi di orgoglio. Anime con dei corpi intorno, un paese che le racchiude. Questi sono i muri a secco, costruiti da mamma e papà, ma prima ancora dei miei nonni, dai miei bisnonni, come facciamo adesso. I muri sono senza cemento, le pietre sono della nostra campagna, ma resistono meglio dei nuovi muri costruiti senza seguire le informazioni della terra. È per questo che i muri di cemento e case crollano, alluvioni, perché non ci ricordiamo più come un tempo costruivano le abitazioni lontano dai fiumi sulle colline, lasciando i torrenti e i fiumi scorrere dove meglio preferiamo. Ora tutti scelgono di fare le strade dritte, portare le foci dei fiumi dritti. E poi questi errori portano a crolli delle case e alluvioni. I muri a secco sopravvivono ancora adesso, dopo centinaia o migliaia di anni. Le pietre devono essere tolte dalla terra, non solo per costruire i muri, ma per poter coltivare. Coltivare in piccoli spazi, dove si sale e si scende con tanta forza nelle gambe, ma per poter ottenere quello che oggi fanno i macchinari nelle grandi pianure. Da noi l'irta collina scende sul mare, un paesaggio meraviglioso che deve essere ammirato e amato per quello che produce. Lo iodio del mare, la brezza delle colline, il confine con le montagne rendono un clima unico e una terra fantastica. Mamma, papà e Nicole lavorano e si divertono e come loro tanti altri sono artisti, scultori, amanti della terra e della natura. I muri a secco della Liguria sono un patrimonio dell'UNESCO perché la sua forma è unica al mondo, dove dietro le pietre rozze ma resistenti e nate con la formazione della terra, si nasconde una fortezza di piccole pietre preziose che permettono magicamente all'acqua di confluire senza far cadere i muri. Questa è la nostra arte, la nostra esperienza, il nostro grande valore umano a contatto con la terra. Questa è la storia delle nostre colline della Liguria.